sulle palle alte ma è giusto non ci sono venuto dalla vita, sia la parlantina, la voce e anche il pallone per beneficenza bene bene la nazionale grande libro che è uscito, 78 milioni di euro donati a solidarietà grazie a loro, grazie a loro grazie benvenuto, poi anche tu dovrai spendere il tuo voto partiamo tu, Emilio, accomodati pure adesso rimango con Federica Santini lei è disponito a 29 anni e ha scelto per questa fase preliminare, una fase fondamentale una straordinaria canzone, speriamo che sia quella io mi auguro che sia quella la canta Gianna Nannini in originale, giusto? è America! Federica Santini grazie cercherò, mi sono sempre detta, cercherò troverai, mi hanno sempre detto, troverai Però ci sono problemi, non basto nessun bene E non è vero, non sarà mia solitudine Quando ognuno al suo corpo pensa a cosa chiede, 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 chiede